de saturni templo il tempio di saturno templum templi il tempio singolare nominativo singolare templum saturni templum magnum erat il tempio di saturno era imponente genitivo singolare templi templi columne magne erant le colonne del tempio erano grandi dativo singolare templo templo molte columne erant dativo di possesso al tempio erano molte colonne il tempio aveva molte colonne accusativo singolare templum romani templum saturno in foro edifica verunt i romani costruirono un tempio in onore di saturno saturno dativo di vantaggio nel foro vocativo singolare templum templum quam pulcrum olim fuisti o tempio quanto fosti bello un tempo ablativo singolare templo in saturni templo romani dei magnam statuam collocaverunt nel tempio di saturno i romani collocarono una statua imponente magnam statuam del dio dei dei romanorum templis i templi dei romani templa templorum plurale nominativo plurale templa romanorum templa magna erant i templi dei romani erano imponenti genitivo dativo plurale templorum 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 magna erant le colonne dei templi erano grandi dativo plurale templis romanorum templis pulcre columne erant dativo di possesso ai templi dei romani erano belle colonne i templi dei romani avevano belle colonne accusativo plurale templa romani magnifica templa in foro edifica verunt i romani costruirono templi magnifici nel foro vocativo singolare templa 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 quam pulcra olim fuistis o templi quanto foste belli in passato ablativo plurale templis pro romanorum templis magne are erant davanti pro ai templi dei romani c'erano erant altari are magne grandi c'erano grandi altari c'erano grandi altari vediamo ora la declinazione completa di templum templi il tempio nominativo templum il tempio soggetto genitivo templi del tempio complemento di specificazione dativo templo al tempio complemento di termine accusativo templum il tempio complemento oggetto vocativo templum o tempio complemento di vocazione ablativo templo con il tempio vari complementi indiretti nominativo templa i templi soggetto genitivo templorum dei templi con i templi complemento di specificazione con il templi complemento di specificazione dativo templis ai templi complemento di termine accusativo templa i templi complemento oggetto vocativo templa o templi complemento di vocazione ablativo templis con i templi vari complementi indiretti Grazie a tutti.